Davvero? Davvero crede che la musicoterapia possa aiutarla? O qualche diavoleria messa a bollire a fuoco lento? La prego. Io credo sia solo una questione di energia che si propagano nel tempo e cambiano forma. Lei è come uno strumento al comando di uno qualche misterioso direttore di orchestra. D'accordo, non è rassicurante, ma non si preoccupi della solitudine. Non credo sia l'unico. Una orchestra rispettabile pullula di elementi. E poi questa storia delle onde. Vede, ciò che non si conosce fa paura e piuttosto di trovare una spiegazione, la gente è disposta anche alla più bizzarra delle congetture. È comprensibile. Meglio cullarsi in uno grande equivoco che accettare uno grande enigma. Le onde, e che onde, ogni volta un colpo al cuore. Erano più le onde di un tempo. Di giorno provi a far finta di niente, ma poi di notte. È un rumore inspiegabile. Finiremo per diventare tutti matti. Alcuni si tappano le orecchie e preferiscono non parlarne. Di tanto in tanto sembrano smettere, e invece un attimo dopo si gonfiano, si infrangono e poi ancora e ancora. Io fui il primo a sentirle, ma nessuno mi credeva. Dicono sia colpa dei terroristi, ma non ci credo. Che rimanga fra noi. Al bar ho sentito parlare di alieni. Il sindaco non si sbilancia e sembra imputare il fenomeno ai cambiamenti climatici. E gli esperti cercano di tranquillizzare, ma senza riuscire a camuffare smorfie di vistoso imbarazzo. Signora, quali sono le sue impressioni su questa situazione? Basta, ne ho fin troppo. Faccio le valigie e me ne vado, come tutti gli altri. Cosa dovrei fare? Me lo dica lei. Avete appena ascoltato Il diluvio di Igor Stravinsky. Il grande compositore che è sepolto nella nostra città colse l'ispirazione durante uno dei suoi soggiorni veneziani, quando trovò il suo hotel invaso dall'acqua alta. E chissà che cosa penserebbe oggi di questo nuovo fenomeno con cui dobbiamo convivere da mesi e che nessuno si spiega. E inoltre è proprio notizia di ieri la messa all'asta della bacchetta con cui il grande maestro si diresse.
esodo. Gli ultimi vaporetti carichi all'inverosimile sono appena salvati. I ritardatari, quali la sottoscritta, provvederanno a nuoto. Non rimane più nessuno. Questa è l'ultima trasmissione della frequenza di Radio Laguna. Non capisco in conclusione il suo desiderio frenetico di tornare alla normalità. Chi non è nel gregge potrebbe anche essere il lupo cattivo, ma almeno non finirà nel barbecue di una banale domenica pomeriggio. Non trofa? Thank you.